Ok ragazzi, è appena arrivata da Bolton Motorcycles, infatti ora sto andando a dargli un'occhiata, facciamo un bel servizio fotografico, la vediamo dal vivo e vi dico le mie prime impressioni di questo nuovo redesign di casa Suzuki. Ma prima di iniziare ragazzi, mi raccomando, se sei nuovo e vuoi vedere più video di questo genere qua, iscriviti a questo canale, metti un mi piace a questo video che aiuta tantissimo e seguimi anche su Instagram agm.moto. Ma come vedete ragazzi, la giornata è pessima, qui ha piovuto tutto il santo giorno. Bolton Motorcycles è la prima e unica per adesso ad avere la nuova GSX S1000 lì in concessionaria. Speriamo che almeno, non dico che me la fanno provare perché oggi è una giornata bruttissima, ma almeno me la fanno accendere così sentiamo anche il rumore della moto. Quindi ragazzi ci vediamo direttamente lì. Okay. You like it? Don't say anything about front. That's the old generation, isn't it? That's the old one. Ok ragazzi, ho appena finito tutte le riprese e devo dire che ragazzi, una di quelle moto che quando vedi in video di presentazione dici ok, questa è cambiata tantissimo, non mi piace, poi la vai a vedere da vicino e ti inizia a piacere. Invece devo dire la verità, sto faro a me non mi piace proprio, non riesco proprio a farmelo piacere, a me personalmente non mi piace. Però voi fatemi sapere cosa ne pensate della nuova GSX S1000 di casa Suzuki. Credevo che da vicino mi piacesse, ma a dire la verità non mi piace proprio. Comunque riservo tutte le mie opinioni a riguardo di questa Super Naked quando la verrò a provare questo fine settimana. Quindi ragazzi, restate sintonizzati iscrivendovi a questo canale e seguendomi anche su Instagram agm.moto. E con questo ragazzi vi saluto, ci becchiamo alla prossima, ciao bello.